Lo sapevi che tra le setole di uno spazzolino tradizionale vengono trattenuti i batteri e li si moltiplicano. Lo spazzolino Silver Care, invece, grazie alla testina in argento che a contatto con l'acqua sprigiona ioni attivi, elimina tutti i batteri garantendo così un'igiene costante e superiore ogni volta che ci laviamo i denti. Silver Care, spazzolini intercambiabili con argento antibatterico.